Quello di oggi è l'incontro più importante Signor Gustavo, lei non sa da quanto la stavamo cercando Sono decenni che io non me lo amore qua La sua testimonianza può cambiare la vita a 400.000 persone In Italia una legge assurda stabilisce che un figlio non riconosciuto alla nascita non ha diritto a sapere il nome della madre In bocca al lupo eh Ti posso dar cambiare se vuoi La sua è un'idea così saggia e puntuale che ho polmi Ma è sapicciando Ho rechiato più un po' di clemenza, non ha intaccato nulla di edibile Beva piano che questo è freddissimo Sto scherzando Non mi dai che un piazzalecci me ne frega un cazzo Che libertà E' stato abbandonato come me Se una persona non sa da dove viene è una persona incompleta I figli non so di chi li fa I figli non so di chi li ama Ti ce l'hai una pischella? Avevo una fidanzata poi insomma le cose finiscono Come si dice oggi sei binario Binario No non sono neanche binario Ah si vai a vela al motore Va bene Le bosche di riviera Ho capito No non so di chiudere